Sto Juventus-Palermo Dai Anche te la dico dai Juventus-Palermo è troppo scontato Qua tutti Si giocano all'uno, tutto il mondo Però Io mi gioco l'X, uno a uno Apre Ilicic In gran forma Ah direttamente con Quando parlo io Ilicic e ti risponde a 20 minuti alla fine Con festa scudetto annessa Di testa Bonucci, uno a uno Palermo salvo Sicuro? Sicurissimo